Ma stai così con adesso vai fuori? Allora questa è la nostra prima giornata in tenda e... Allora questo è il nostro primo giorno, siamo veramente molto larghi in questo camper, che non è un camper ma è un van. E siamo qui oggi a Fuerteventura con Johnny Bravo, eccolo qui. Ciao Johnny! Sono Johnny Bravo! Sì, ok, sì, abbiamo qui il suo cugino, Johnny Sins. Ciao Johnny! E poi qui abbiamo il baffo più bello del Far West, perché di birra e di fregna. I wasn't made to be loved. I wasn't made to be loved by you. I wasn't made to be loved. I wasn't made to be loved by you. Serie. These are the consequences of your magnetic field. You left me blind inside walls. I can't believe it's real. And I can't just feel even when these are the consequences of your magnetic field. Of your magnetic field. Of your magnetic field. Possiamo farlo sgombasso cosa? Mi pare che l'abbiamo fatto tutti i giorni. Ogni partenza. Stavo pesante. Pesante? Sì. Metto la mano. Adesso andiamo a prendere una spiaggia. Mi sa che c'è bisogno. Sotto sole cocente. Ma non senza fare ancora di più.
usato qui. Usate lo scatafasci il sapone. Dai, le gambe si lavano da sole, tanto scende il sapone. Si fa. Però è vero, non è in mezzo. Infatti, manca un'altra riga. Sistema. Dai, imbecille, porca parola.